questa sera appunto presentiamo questo libro, ce ne parleranno ampiamente le due autrici. Chi sono io? Che cosa faccio? Sono il responsabile di Yelp qui a Roma. Yelp è un sito, una community di persone che fanno recensioni su ogni tipo di attività, però essendo in Italia ovviamente, voi non voi, il discorso cade molto spesso sul cibo. Tanto che Luciana, che è una conosco da diverso tempo e con cui collaboriamo in vari modi da tempo ormai, mi ha chiesto di partecipare in qualche modo a questo libro, nello specifico con un'intervista parlando di Yelp, la situazione di Yelp a Roma, di tutto il libro Marketing del gusto. Chiedo a una delle due, quindi da brave coautrici, datemi il cambio, come mai questo libro e se poi ci raccontate un po' la struttura di questo libro e a chi è rivolto. L'anno scorso ho pubblicato sempre per LS Web un manuale di marketing del vino, perché già da tempo mi occupo di marketing del vino e visto che era un libro che stava andando molto bene, si è pensato poi di abbinare, di creare un po' un seguito anche a quel volume e quindi di andare a preparare invece, andare a trattare un altro aspetto molto importante del Made in Italy italiano, che è quello del cibo ovviamente. Parti dall'eno e passa sì, al gastronomico. Esatto, esatto. E ovviamente nel parlare di cibo non abbiamo pensato, e a quel punto però diciamo, c'era l'idea di fare un libro a quattro mani e la prima persona che mi è venuta in mente, visto che diciamo, già collaboravamo insieme con Identità Golose e quindi già avevo avuto modo di leggere quello che scrive Luciana e di tradurla nello specifico, quindi sapevo... Lei legge tutti, è l'unica che legge tutti gli articoli. Io leggevo già tutti gli articoli di Luciana, quindi sapevo che a livello di scrittura e come approccio ci saremmo ben integrate e poi ovviamente professionalmente lei aveva delle competenze che magari si andavano bene a sposare con quelle che potevo avere io, quindi insieme sapevo già che saremmo state una buona squadra e diciamo, penso che... Ci siamo trovate anche sulle citazioni letterarie da inserire nel libro. Persino sulla copertina. Esatto. Diciamo che è abbastanza affiatata e si vede già da questo. Sì. Il libro come è composto? Allora, intanto diciamo è un manuale proprio pensato anche per essere un testo didattico di studio per chi vuole avvicinarsi al settore magari che ci lavora già ma ha bisogno di un po' di insomma, un inquadramento teorico e pratico con dei consigli pratici da poi realizzare, o chi invece magari sta studiando, perché sappiamo che negli ultimi anni il settore del food, che sia ristorazione, produzione, commercializzazione o agriturismi, perché tutti questi aspetti sono analizzati e presi in esame nel libro, insomma è in grande fermento, c'è sempre più richiesta di professionalità che si occupino di gestire i social media, di organizzare eventi, di curare la comunicazione del ristorante. Allora io devo dire che non conoscevo benissimo le attività di Yelp Roma, le ho iniziate a conoscere essendo amica di Salvatore e quindi seguendo le sue attività e ho scoperto un mondo, nel senso che ho scoperto effettivamente una community vera, fatta di persone in carne e ossa che si vedono, si incontrano, si conoscono per nome e fanno delle cose e questo secondo me era molto interessante perché ci sono diversi tipi di community che si possono gestire appunto nel libro, nella parte più teorica. Abbiamo cercato di analizzare le varie possibilità, i vari scopi di una community, che cosa fare per coinvolgere, per tenere attiva una community e appunto seguendo le attività di Salvatore ho imparato molto, ho visto... La cosa che ci contraddistingue rispetto ad altre community online è che noi siamo una community anche reale. Siamo persone in carne e ossa che si vedono, si incontrano, scambiano opinioni e ci sono degli appuntamenti che vanno al di fuori appunto della vita virtuale, che appunto accadono nei locali, nei bar, nei pub della città.